No, I'm not a writer. Buongiorno l'Italia, ascolta l'Italia, non ho fatto i video, siamo andati io e CP a riposarsi un po' a Tramonti, abbiamo trovato anche 2 fan, 3, come è piccolo il mondo, e adesso abbiamo visto dalla vista satellite, guarda, vieni con me, è che adesso è chiuso, accidenti, questo bellissimo laghetto, guarda con gli aironi, letteralmente in riva ai campi, e qua siamo, purtroppo è chiuso Lago Le Roste perché c'è, diciamo, un ristorantino, no? Il lago appartiene al ristorantino, però vedi, sei veramente in mezzo ai campi, ci arrivi con queste stradine di sassi e qua c'è il parcheggio enorme, alla fine vedi all'ombra, no? Quindi il camper te lo metti come vuoi, un bel posticino, cioè non da venirci apposta, ti dico sempre, queste sono le micro puntine, diciamo, le soste, ossia se tu ti pianifichi un viaggio tramite il sito Le Puntine, dove c'hai tutti i punti nella mappa, vedi che durante il tuo percorso, durante il tuo tragitto c'è anche questo, dici aspetta che mi fermo a mangiare, no? Perché insomma merita, ci sono anche tutti i tavoli da picnic e le griglie, ma è strano che sia chiuso. Adesso c'era da fare un giro con CP per capire, magari c'è un'entrata anche da un'altra parte. CP, digli, ma quanti bagniti abbiamo fatto noi nel torrente, Abbiamo fatto i video perché insomma siamo spesso lì, digli, Tramonti di sotto, l'area picnic, anche se stavolta abbiamo addirittura dovuto pagare 6 euro, però insomma chiudi un occhio perché è proprio rilassante, insomma è uno dei miei posti preferiti, è proprio bello, immerso nel verde, c'hai l'acqua, c'hai tutto e il torrente è attaccato, quindi ti parcheggi il camper, puoi anche aprire la tenda, nessuno ha mai rotto le balle per la tenda e noi andiamo lì, insomma. Così il CP fa tutti i suoi bagnetti, sì, ecco, adesso ci mettiamo qui, vero CP? Ci mettiamo qui all'ombretta, tranquilli, perché abbiamo dato noi ieri, abbiamo dato. Adesso dai, ci riposiamo un po', il drone è sotto carica, così facciamo fare un giretto alla GoPro col drone. Intanto qua non ci sono alberi strani, no? Lo faccio partire, guarda, da qua, tranquillamente, che ci sono i sassetti, lo faccio volare alto e via. Sì, ma Yuri, che puntine sconclusionate. Ah, ecco, adesso tutto torna. Allora, questo è un laghetto di pesca sportiva, anche se non so cosa possa c'entrare la parola sportiva con la pesca, e quindi insomma apre quando fanno le battute di pesca, per quello è chiuso. Io pensavo perché no, ma è anche un ristorantino, ho visto poi da Google Maps, hai capito? Quindi sì, è una proprietà, diciamo, privata. Peccato però, perché un giretto dentro l'avrei fatto molto volentieri, star lì in riva al lago col CP, perché è proprio pieno di tutti sti tavoli da picnic, le griglie, l'ha fatto apposta per essere, diciamo, un parco pubblico, no? Tutta sta roba, invece no, è un parchetto privato, ben organizzato, fa rima, quindi è vero. Vedi che ci si potrebbe anche passare da sotto qua, no? Che oggi non ho voglia di parlare con Pula, caramba. Porca di quella troia, mi manca solo violazione della proprietà privata. Cioè, l'ho fatto tante volte, però mi manca. Ok, sono arrivato al video della Francia, che significa che mi sono allineato finalmente dopo ieri ancora. Allora, sto provando a usare la mia vecchia macchinetta, la Nikon S9007, che secondo me è migliore della GoPro. Diciamo che pecca di risoluzione in certe situazioni di luce o di colori tipo fuochi,
però per il resto è decisamente superiore. A me piacerebbe quasi quasi vendere la reflex e prendermi tipo una mirrorless, un qualcosa da usare solo quella, insomma, e dopo la GoPro la usi per il drone, per le cose subacquee. Allora, sotto è andata sotto il camper, non ti trovo più, hai trovato il tuo nuovo posto, porco cane.